Ciao, finalmente un po' di tregua, il tempo dico, mi mancava la camminata pomeridiana, i 6 km di camminata fuori da casa, mi mancavano proprio. Sì, c'è un po' di ginnastica in casa, ma non è la stessa cosa. Ok, e quindi se si mantiene così riprendiamo la routine salutistica.